Bonjour les élèves, comment allez-vous? J'espère bien. Hier, il m'a fait plaisir de vous voir et aujourd'hui, on va commencer notre cours sur l'unité 9. C'est la fête de notre méthode qui s'appelle À vos marques. À vos marques, livre A. Alors, on avait déjà un peu introduit l'unité avec la galette des rois, que c'est un- un gâteau typique de l'épiphanie, de la fête des rois, du 6 janvier. Et alors, on va avoir... alors, si on va un peu analyser les images, qu'est-ce qu'on voit? Alors, ne regardez pas le sapin, oui, parce que nous, on a choisi un autre parcours parce qu'on a fait d'autres unités. Et puis, donc, on va avoir, on est arrivé à ces moments-là, voir l'unité sur la nourriture. Alors, regardez, et ils sont dans la cuisine. Il y a Béa, sa sœur Alice, sa maman Tatiana. Non, pardon, Tania. Tatiana, c'est son amie. Et il y a une autre personne. Alors, vous allez deviner. Yes, parce qu'on a déjà étudié l'année dernière cette personne qui s'appelle Mamie. Alors, j'ai commencé à lire. Alors, maman, les enfants, demain, on va passer chez les pâtissiers pour acheter la galette. Mais non, mamie va préparer la galette avec nous. Mamie, s'il te plaît, on ne fait jamais la cuisine ensemble. D'accord, mes chéris. Allons faire quelques courses alors. À l'épicerie. Ah, bonjour, madame. Qu'est-ce que je vous sers? Je voudrais deux pâtes feuilletées, de la poudre d'amande, deux œufs. Il n'y a plus de beurre. Donnez-moi aussi des 150 grammes de beurre. Tu as du sucre à la maison? Oui. Alors, il ne manque rien. Si, il manque la fève, mais j'ai une idée. Alors, moi, je vais m'occuper de la couronne. Je vous dois combien? 11,30 €, Madame Moreau. Et surtout, bonne fête des rois. Alors, donc je crois que vous aviez déjà compris. Allora, vanno, cosa succede? Preparano, quindi vogliono, si avvicina la festa, quindi il 6 gennaio, infatti c'è l'albero di Natale, e vogliono però fare la galette des rois avec mamie. Qui est mamie? Mamie, c'est la grand-mère, c'est-à-dire la nonna. Quindi le bambine, Alice e Bea, vogliono preparare il dolce con la loro nonna, dicendo che non preparano mai da mangiare insieme. Faire la cuisine in francese vuol dire cucinare. E allora vanno a comprare gli ingredienti all'épicerie, cioè all'alimentari, quindi nel negozio, non al supermercato. E infatti c'è la conversazione con l'épicier, il pizzicagnolo si dice in italiano, cioè colui che ha l'alimentari. E quindi che le serve. Usano forme di cortesia, je voudrais, le abbiamo già imparate anche noi, e poi c'è pagano. Je vous dois combien, dice la mamma, cioè quanto le devo, un'altra forma per dire quanto spendo, quanto pago, combien ça fait, quel est le prix, e quindi anche noi in italiano abbiamo più forme. 11,30 €, quindi si ripetono le monete, quindi la somma, e poi surtout bonne fête des rois c'è l'augurio per la festa. Qualcuno va a s'occuper de la couronne, qualcuno si occuperà di cercare la corona e quella è Bea.
mentre Alice dice sì sì, il manque la fève. Ora vediamo se c'ho qualcosa qui, no, c'ho questa farina, che si occuperà di comprare la statuina per, da mettere dentro la torta, come avevamo detto ieri nella live, va bene? Allora, quindi accanto ci riavete mm, la spiegazione che abbiamo letto ieri sulla galette de roi. Qui avete gli ingredienti, che potete anche farla a casa, cercando naturalmente gli ingredienti più précis in una recette française. Si vous cherchez la galette des rois, vous avez beaucoup de recettes et donc vous pouvez la préparer à la maison. Allora, che cosa possiamo tradurre? Qui affronteremo varie cose. Una cosa che mi viene in mente, allora andiamo a vederlo nella nostra griglia che abbiamo à côté. Alors, à la langue en action, faire les courses, on l'a dit déjà hier. Qu'est-ce que ça veut dire faire les courses? C'est pas faire les courses. Si, on peut dire je vais faire une course, mais au pluriel, faire les courses, c'est pas ça, ma vuol dire fare la spesa, fare acquisti. Souhaiter, féliciter, quindi augurare, rallegrarsi per degli avvenimenti. E grammaire, vedete ci sono le quantità, ci sono i cibi e i francesi usano les articles partitifs, quindi gli articoli partitivi. Poi abbiamo, vi ricordate c'era un rien, vediamo se lo ritrovo subito. Alors il ne manque rien, non manca niente, quindi la negazione la approfondiamo non più con ne e pas e basta, ma vediamo che possiamo avere plus, jamais, rien e personne. E poi i verbi futur proche, questo futuro che troviamo qui, ad esempio. Les enfants demain, on va passer chez les pâtissiers, quindi on va passer, passeremo, andremo, et les particularités du verbe manger et tracer. D'accord? Alors, on va aborder aussi la page 118, quella del dialogo era 116, 116 et 117. On va voir 118. Alors, les structures, les phrases qu'on utilise dans un magasin. Qu'est-ce que c'est un magasin? On l'a déjà dit, negozio. Alors, qu'est-ce que je vous sers? Che cosa le servo? Che cosa le do, diciamo noi? Faire les courses. Alors, qu'est-ce que je vous sers? Je voudrais une baguette et un pain complet. Alors, baguette la conosciamo tutti, vorrei, l'abbiamo già visto, pain complet è il pane completo, cioè integrale, che non è stato raffinato. Alors, messieurs, je vous écoute. Il me faut 1 kilo d'orange e une salade. Rien d'autre? Sì, 3 banane. Ecco che qui c'è un'altra particolarità. Allora, signore, l'ascolto quando da noi in Italia dicono mi dica, alors loro dicono je vous écoute, l'ascolto. Alors il me faut 1 kilo d'orange, il me faut dice mi occorrono, ho bisogno, alors d'un kilo d'orange, quindi 1 chilo di arance e une salade, e un'insalata, cioè un cesto di insalata. Rien d'autre, nient'altro. Da noi dicono altro, vuole altro. Sì, 3 banane. Ecco che qui abbiamo una particolarità nella risposta. Vediamo se avete poi gli esercizi più avanti. Mi sembrava di sì. Non li vedo. Bon. Sì, cosa vuol dire? Siccome la domanda è negativa, nient'altro, allora non si risponde con oui ad una domanda negativa, ma si risponde con sì. È facilissimo perché è il nostro sì italiano. Sì, 3 banane. Quindi per rispondere ad una domanda negativa in modo affermativo io dico sì. Alors sì, 3 banane.
E quindi andiamo a vedere ora un peu de vocabulaire, un vocabulaire de magasin et des produits, donc negozi e prodotti. Nous avons, alors nous sommes là, donc, hmm, alors, nous avons, alors, la boulangerie, on a parlé hier de la boulangerie, la pâtisserie, che d'habitude elles sont ensemble en France, insieme in Francia, les magasins de fruits et de légumes, la boucherie, la charcuterie, la crèmerie, non so se vedete bene, donc la crèmerie, la poissonnerie, les bureaux de tabac e les chioschi a journaux. Alors, les chioschi a journaux. Alors, andiamo a vedere che cosa possiamo comprare in questi posti. Alors, alla boulangerie, le boulanger, il panettiere, la panetteria, abbiamo un pain carré, che di solito non si dice, comunque lo hanno messo. Alors, e une baguette. Une baguette. Poi abbiamo nella 2, la pâtisserie, abbiamo un gâteau, qu'est-ce que c'est un gâteau? Quindi un dolce, un croissant, on les connaît, les croissants, un pain au chocolat, etc. Poi abbiamo le magasin des fruits et des légumes, on peut trouver une pomme, qu'est-ce que c'est la pomme? La mela, e un chou-fleur, è il cavolfiore. È bellino perché dicono i francesi che le filles naissent dans les roses e les garçons dans les choux-fleurs, dans les choux. Cosa vuol dire? Che le bambine nascono nelle rose e i bambini nel cavolo, come noi a bambini piccoli si diceva, dove è nato il bambino? Lo porta la cicogna, no? Noi si dice, e invece loro dicono les filles naissent dans les roses e les garçons dans les choux-fleurs. Dans les choux, nel cavolo. Alors, andiamo a vedere la boucherie. La boucherie, qui abbiamo un maialino, una mucca, e quindi abbiamo un steak, lo riprendono dall'inglese, steak, un steak e un pollo, e poi abbiamo la charcuterie, l'hanno un po' divisa, e abbiamo quindi i salumi. Quando si parla di charcuterie, une assiette par exemple de charcuterie è un piatto di salumi. E qua abbiamo du jambon e des saucisses. Alors, du jambon, quindi del prosciutto e delle salsicce, des saucisses. Poi abbiamo du jambon cru, il prosciutto crudo, e du jambon blanc, bianco, se no, il prosciutto cotto. Poi abbiamo la crèmerie, ora da noi se ne trovano poche, ma ci sono, soprattutto casomai se noi si va, se abitiamo in campagna dal pastore, e quindi possiamo trovare du fromage, quindi il formaggio, e du lait, il latte, va bene? Et la poissonnerie, est la pescheria, et donc nous avons là du saumon, et de la sole. De la sole è la sogliola. Du saumon si capisce bene, il salmone. Salmone. Encore les bureaux de tabac. Les bureaux de tabac è il tabacchino. E abbiamo là, vi fa vedere une grille de loto, tipo un gratta e vinci, e in carte postale e le cartoline. Poi si possono comprare altre cose, meglio non comprarle e non le cito nemmeno. Et encore, nous avons les kiosques à journaux, avec un quotidien, un quotidiano, anche un journal, on peut dire,
Une revue, quindi una rivista. Ora qui vicino non ne ho. Une revue, una rivista, un giornale, può essere bon, Focus, Vanity Fair, eccetera, eccetera, d'accord? E ancora nous avons, alors tu dis, quindi qui avete tante nuove parole da imparare, tanti negozi e anche nella pagina accanto avete tante immagini. Allora, non tutte le immagini sono tradotte anche negli esercizi, quindi lo farete voi. Se poi ci saranno o non ci sarete riusciti, tipo c'è quel dolce particolare, un pesce particolare, ve lo dirò io, va bene? Alors, je vous souhaite un agréable fin de semaine, week-end, on peut dire. Et je vous embrasse et à la prochaine fois. Bonne semaine et on se voit vendredi prochain. Au revoir. Ciao.